Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. In apertura temporali intensi, venti di burrasche e mareggiate in arrivo in Sicilia tra lunedì e martedì. La Protezione Civile regionale a tal proposito ha attivato l'allertamento preventivo invitando i comuni a predisporre misure di sicurezza per garantire un'adeguata preparazione. Sequestrati migliaia di file pedopornografici e numerosi dispositivi informatici a Catania. 4 persone sono state arrestate dalla polizia postale. Gli indagati sono tutti uomini e hanno un'età compresa tra i 50 e i 70 anni. Dopo il presidente dell'ARS Gaetano Galvagno, anche il suo autista sceglie giudizio immediato. La procura di Palermo gli contesta di aver ricevuto ingenti rimborsi per presunte missioni fantasma. Le note erano controfirmate da Galvagno, imputato anche per corruzione e peculato per l'utilizzo improprio dell'auto blu. Individuati e segnalati 3 minorenni responsabili di gravi atti di vandalismo nel centro storico di Noto, in provincia di Siracusa. I danneggiamenti hanno riguardato edifici e monumenti di rilevante valore storico e artistico imbrattati nel corso di azioni compiute nelle ore notturne. Nei prossimi giorni si procederà alla convocazione dei genitori. È in chiusura arrestato a Trapani un uomo per furto di cavi elettrici dell'illuminazione pubblica. È stato sorpreso mentre sradicava un pozzetto e dopo il colpo ha tentato la fuga per recuperare il rame e ottenere un illecito profitto. L'intervento della Polizia di Stato però ha bloccato l'uomo, finito in manette. Per questa edizione è tutto, prossimo appuntamento alle 19:30. Buona giornata.